A Novoli, in provincia di Lecce, ogni anno, in onore di Sant'Antonio Abate, patrono del paese, viene accesa la focara, il più grande falò del bacino del Mediterraneo, alto circa 25 metri e largo 20. Questa caratteristica festa del fuoco richiama nella cittadina migliaia di visitatori e pellegrini da ogni parte d'Italia. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.